Castiglione d'Otranto, divenuto frazione del comune di Andrano nel 1859, è un piccolo centro abitato dalle remote origini, situato nel Capo di Leuca. Si pensa che fosse sorto su un antico luogo dove un tempo rappresenta una rocca, andata poi distrutta dai barbari nel X secolo. E' un paese che ebbe in origine lingua, sacerdoti e rito greco fino al secolo XV e piena autonomia comunale fino al 1859. Molto probabilmente fu un'antica fortezza, il cui nome significava proprio Castello. Grazie. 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 Grazie.